tutti quanti. Allora io mi sono preso un po' di appunti per presentarvi il libro molto velocemente. Allora parto da questa immagine. Sulle ali delle farfalle sono deposte una serie di squame piuttosto fitte che noi pensiamo erroneamente siano la famosa polverina che se tocchiamo impedisce alla farfalla di volare. Quelle squame servono in realtà, così ho letto insomma dagli esperti, a colorare le ali delle farfalle e sono anche utili alla funzione del volo, le aiutano a volare meglio. Quindi senza squame, ovvero sia senza polvere, quelle ali sarebbero molto meno affascinanti e probabilmente la farfalla si muoverebbe anche diversamente. Ecco, i ricordi sono un po' quella polverina sottile, penso, nel senso che ci aiutano a colorare la nostra vita e anche a volare meglio, perché no? D'altra parte, a pensarci bene, la funzione del ricordo è fondamentale, io credo, per la nostra esistenza. I ricordi diventano la nostra memoria, d'altra parte, quando sono messi tutti insieme a disporre, penso, l'ordine del tempo, direi forse sì, tempo individuale e naturalmente anche collettivo. Allora, che il ricordo disegni il tempo mi sembra una delle sue caratteristiche più importanti e forse anche la più suggestiva, vorrei dire la più affascinante in un certo senso. E d'altra parte cosa saremmo senza memoria, essendo questo d'altra parte un paese che mangia parecchia memoria, ogni tanto ricordarsi non fa male, e come saremmo comunità anche oltretutto senza ricordi condivisi. Quindi penso che sia proprio l'intreccio di ricordi, il loro sovrapporsi, il reciproco rimandarsi, il loro anche essere certe volte delle sequenze, come dire, disordinate, no? Di attese, di rimpianti, di speranze, di passioni, di piccoli avvenimenti quotidiani oppure anche di grandi storie. E sono i ricordi che in fin dei conti ci rendono quello che siamo. E cioè esseri umani in movimento eterno, direi, lungo un cammino che è fatto di pensieri e di azioni e spesso, meglio così forse, anche di ripensamenti, oltre che di pensieri, e di sensazioni, no? E che forse qualche volta non è neanche male ritrovare in qualche angolo della memoria, magari proprio lì dove non pensavamo di poterli recuperare. Ora, c'è chi è in grado di usare la scrittura, che se volete è anche una funzione del linguaggio, no? Per raccontarci di nuovo la memoria, o forse una parte piccola della memoria, un insieme di rappresentazioni che penso per ognuno di noi siano davvero molto speciali. Ecco, Annalisa Bruni ha fatto proprio esattamente questo, cioè ci ha raccontato, ancora una volta, perché forse la conoscevamo già, una linea della memoria che è prima di tutto generazionale. Io mi sento molto della stessa generazione, o se non è la stessa, insomma quella subito dopo, ma comunque sono un po' più giovane, quindi quando ho letto, anch'io mi ricordo per la prima volta, perché poi l'ho letto un'altra volta per prendere meglio degli appunti, sono stato catapultato indietro negli anni e in parte ho ripercorso, se volete, anche la mia vita. Per esempio a mano con mio papà, mentre andavo verso Piazza San Marco, avrò avuto 10 anni forse, e nella certezza che in Piazza San Marco avrei trovato il piccolo banchetto della frutta caramellata, e sta roba mi è rimasta in testa per tutta la vita praticamente. Quindi quando ho visto la fotografia e c'è il ricordo dedicato, pensate. Poi al liceo, quando in anni devo dire piuttosto cupi della nostra storia locale e nazionale, per esempio mentre a Mestre e Marghera foriavano le lotte operaie di cui all'epoca non sapevo né capivo niente, devo dire la verità, ma che qualche anno dopo insomma mi sarebbero diventate chiarissime. Oppure ancora un altro avvenimento interessante, o serie di avvenimenti, i famosi referendum per la separazione tra Mestre e Venezia, che sono due aree urbane, le chiamerei così, che convivono da tanti anni insieme, spesso collidono, cioè nel senso che scontri e incontri, come dire, e che sembrano due posti così lontani, come se da qua dovessimo rapportarci a New York, tipo per esempio, no? E invece c'è soltanto un ponte che le separa, anche questo lo trovo interessante. Quel ricordo rievocato da Annalisa mi ha fatto venire in mente tutta questa serie di considerazioni. Poi ci sono anche cose che non mi ricordo, e questa è la parte più interessante, e che la lettura di questo libro mi ha messo davanti. Per esempio il filobus, non ho ricordi se non fotografici,
del filobus può essere, oppure ancora più caratteristico, insomma, molto divertente, non so come dire, il posto del bigliettaio negli autobus, che d'altra parte da bravo veneziano incardinato per molti anni nel centro storico cittadino ho frequentato poco, tranne ultimamente, e li frequento molto più spesso per motivi di lavoro, perché lavoro a Mestre tra l'altro, quindi li vedo spesso. Allora, la potenza del ricordo, perché è questo insomma che io direi, cioè sta proprio in questo, e cioè che quei ricordi che non ti ricordi alla fine diventano in qualche misura il tuo stesso mondo, e quindi ne ho recuperati parecchi leggendo il libro di Annalisa. Chiudo dicendo che le descrizioni che fa Annalisa, le rievocazioni anche se volete meglio, sono di una linearità che è quasi severa, come dire, quasi severa, in questo contrappunto continuo, in questo rilanciarsi gli uni con gli altri. Sono appunti di viaggio di una vita intera, insomma sono tutte parole che ci restituiscono un universo, lo chiamerei così, che mi appartiene sicuramente, anche generazionalmente, e che ci appartiene. Quindi questa è la parte che ho trovato forse più interessante da comunicare. Però apparterà anche a tutti quelli che leggeranno questo libro, a prescindere dal loro luogo di provenienza, quindi la vedo così. Quindi questo è un esperimento letterario che ci permette di diventare memoria collettiva e che in qualche modo ci ricongiunge, sarà che mi è fissa, non lo so, ma comunque ci ricongiunge al nostro passato con una vena di nostalgia, perché quella che ho avuto io, e anche un po' di malinconia se vuoi, quando l'ho letto almeno la prima volta, e guardando al passato e naturalmente, perché no, anche al futuro, ci mancherebbe altro, senza tristezze particolari, sì, però con la vena giusta di malinconia, appunto. Quindi nella consapevolezza di quello che è stato, e questo è molto importante, veramente molto importante, di quello che siamo stati, e in attesa anche di quello che sarà, tra un ricordo e un altro, appunto. Ho finito, grazie. Adesso sentiamo però Annalisa, alla quale poi farò qualche domanda.